Buongiorno ragazzi, eccoci qua ritornati per una nuova avventura. Allora, oggi è domenica, sono le 7:30 circa del mattino, un freddo abbastanza pungente direi. Comunque la giornata poi si prospetterà molto soleggiata. Allora, oggi siamo con Elena. Ciao! Ecco, che saluta sempre con la sua smania di pedalare e affrontare con me queste imprese. Allora, praticamente oggi faremo un viaggio in intermodalità. Cioè, cosa vuol dire? L'abbiamo già fatto in passato, se vedete i miei video passati ne ho già fatto uno. Dunque, siamo partiti da casa, andremo fino alla stazione di Mogliano, Veneto, per fare un viaggio in intermodalità. Dunque prendiamo il treno, scenderemo a Vittorio Veneto. Da Vittorio Veneto si partirà per andare zona Alpago. Da zona Alpago poi arriviamo fino a Belluno, faremo pausa pranzo, torniamo indietro fino al lago di Santa Croce, dove percorreremo uno sterrazzino molto bello e molto interessante. Ovviamente vi spingo sempre a fare queste avventure, questi percorsi, perché sono fantastici sotto tutti gli aspetti. Niente, adesso noi arriveremo in stazione, ci manca poco, prenderemo il treno circa alle 8:10 del mattino, in un'oretta siamo a Vittorio Veneto circa. Bene ragazzi, a dopo, ciao! Eccoci ragazzi, dunque abbiamo rischiato di perdere il treno. E vabbè, comunque avevamo un binario sbagliato, non per colpa nostra, ma una modificata all'ultimo. Comunque siamo saliti in treno, le nostre biciclette sono già appese come dei salami e niente, ci affrontiamo questa oretta circa, no? Scarsa di tragitto ferroviaria, poi scenderemo a Vittorio Veneto per farvi vedere le bellezze del territorio. Bene, a dopo. Ecco ragazzi, dunque ci fermiamo per fare una colazione abbondante perché fa un freddo bestiale questa mattina. Siamo qui in centro a Vittorio, avete visto che centro molto fantastico, molto bello. Guardate, wow. Bene, facciamoci questa colazione e poi si riparte. A dopo! Ragazzi, siamo rientrati sulla vecchia statale che ha un pochissimo traffico. Adesso dobbiamo percorrere circa 2 chilometri circa di salita su questa strada
e praticamente al di là di quel colle c'è il lago di Santa Croce. Questa è una pendenza abbastanza facile perché comunque tiene il 7%, arriva a punte anche di 10, ma diciamo che comunque è molto pedalabile. Bene ragazzi, allora affrontiamo questa salita, arriviamo sopra quel colle lì e poi ci sarà, andremo giù in picchiata al lago di Santa Croce. Sì, allora ho fatto un piccolo errore di valutazione. Allora siamo arrivati in sommità di quel piccolo colle che vi stavo facendo vedere, ma adesso non siamo giù in picchiata per il lago di Santa Croce, perché c'è una nuova salita che dovremo affrontare per quel colle lì, più o meno al centro del video. Ho fatto un piccolo errore di valutazione, comunque niente paura, facciamo anche quella salita, arriviamo su quel colle in cima e poi in discesa verso il lago. Ecco qui ragazzi, siamo arrivati a Fadalto e ci manca poco per scollinare, abbiamo ancora un po' di salita da fare, ma comunque siamo già a buon punto. Eccoci ragazzi, dunque siamo arrivati a Fadalto, paese un po' diciamo abbandonato, molte case in vendita, perché purtroppo quando è arrivato questo mostro della viabilità purtroppo qui si è un po' diciamo spopolato un po' la zona. Però adesso guardate un po' il panorama, tolto il mostro cementizio, guardate che bello che è, fantastico, vero? Ecco, non fateci caso a questa struttura che per carità ci viene incontro e ci agevolano nei nostri spostamenti, però vedete che purtroppo è quasi un pugno su un occhio questa parte, questa struttura, però d'altronde non ci si può fare altrimenti. Allora il percorso, adesso abbiamo fatto questi 5 km nella vecchia statale Alemagna, dunque prima che ci fosse l'autostrada tutti percorrevano questo pezzo qui per arrivare fino a Cortina, mentre oggi si fa l'autostrada direttamente. Allora questo pezzo lo faremo anche un po' al ritorno, ecco, comunque adesso finita qui la salita arriveremo giù al lago di Santa Croce, dopodiché saranno tutte strade secondarie dove non ci saranno più automobili e vedremo un po' la bellezza di questo territorio. Dunque arrivati al lago di Santa Croce poi prenderemo una salita bella costante che ci porta su dei paesetti molto strani, molto belli, e poi scenderemo, andremo fino a Belluno dove faremo la prima pausa a pranzo, ecco, anzi la prima anche l'unica, scusate, e dopodiché ripartiremo e faremo il giro del lago di Santa Croce che sarà tutta sterrata, ok? Bene ragazzi, ripartiamo, ciao, a dopo! Ragazzi, dunque tenendo il lago sulla destra, dunque andando comunque sempre verso nord, a un certo punto c'è questo piccolo passaggio che passa ovviamente sotto la linea ferroviaria, che è via Frazione di Cornolade. Adesso noi faremo tutta questa salita, a un certo punto arrivato in cima poi andremo giù verso Belluno. Dunque adesso abbiamo ancora una salita non so di quanti chilometri, però insomma sempre un po' in asfalto, bella costante, con dei paesetti così interessanti da vedere. Bene, proseguiamo, ciao!
guardate che meraviglia, posto fantastico. Questa qui è la strada provinciale del Nevegal. Adesso si prosegue per circa 1,2 km ancora e poi ci butteremo in picchiata verso Belluno. Bene, questa strada è veramente tranquillissima. Ecco, passerà la prima macchina di qualche abitante qui in zona, perché alla fine non c'è veramente nessuno qui. Allora ragazzi, siamo arrivati a Roncan, questo paesino perso così in mezzo ai monti, vicino quasi al Nevegal, e volevo farvi vedere un po' la parte anche architettonica, la parte, perché spesso e volentieri magari non è che si apprezzi proprio le, diciamo, le montagne nelle nostre vicinanze, però guardate anche che caratteristico questo paesello qui. Qui ci sono storie di famiglia, tradizioni e secoli e secoli di tradizioni qui. Ragazzi, guardate che spettacolo, guardate che bello. Elena, che dici, Elena? Dove? Cosa dici? Ti piace qui? È una figata. Bello, vero? Mi encanta un po' la fatica della salita. Cosa? A parte le fatiche delle salite. Vabbè. Però sai che le cose ottenute con la fatica sono sempre quelle più belle, eh? Bene ragazzi, andiamo avanti. Ciao ciao! Ragazzi, arrivati a Belluno. Adesso dobbiamo prendere quella strada lì che è ancora diciamo in salita e ci porterà in centro storico. Eccoceli qui, arrivati a Belluno, nella mitica piazza qui. L'ambulanza ovviamente non è per me, anzi sono informissima. E per Elena vediamo. Elena, come stai? Bene. Ah, oh là, bene, dunque per nessuno dei due. Questa è la piazza di Belluno e adesso andiamo a farci uno spuntino. Voilà. Arrivati. Dunque andiamo a mangiare adesso, giusto Elena? Cosa dici? Non hai fame? Vuoi farti un altro po' di chilometri? Dopo dove stai? Un paese? No, ci fermiamo qua in piazza, mangiamo qualcosa qui. Vediamo, sarebbe meglio trovare qualcosa di caratteristico, ma dobbiamo uscire un po', però. Intanto ci fermiamo qui, dai. Bene ragazzi, a dopo. Ciao. Ragazzi, dunque siamo ripartiti e salutiamo Belluno. Ciao Belluno, alla prossima. Abbiamo mangiato 2 toast e 2 cocchine. Poi io mi sono mangiato anche francamente una come si chiama? Una frolla al cioccolato per darmi un po' più di energia. Aspetta, scusate che non vorrei aver sbagliato strada. No, in teoria no. E niente, dicevo, siamo ripartiti, ciao Belluno, alla prossima e basta. Adesso facciamo il giro, arriviamo di nuovo al lago di Santa Croce
vediamo un po' di meraviglie. Ecco, lì sarà la parte, sarà sterrata praticamente. Dunque ragazzi, lasciata Belluno con la sua periferia e i paesi limitrofi, adesso praticamente abbiamo preso la ciclabile a Monaco-Venezia praticamente, e dovremmo in teoria arrivare in tempo per prendere il treno alle 15, altrimenti insomma prendiamo quello alle 17, non è che cambi qualcosa. Dunque stiamo facendo questa ciclabile molto bella, stiamo costeggiando questo canale artificiale che ovviamente porta le acque dal nord verso sud e in teoria sfociano sul lago di Santa Croce perché siamo quasi vicini. Poi arrivati al lago di Santa Croce faremo tutta una ciclabile che lo costeggia fino a tornare a Fadalto, e da Fadalto riprenderemo l'Alemagna per tornare a Vittorio Veneto, dove ci aspetterà il treno per il ritorno a casa. Siamo arrivati al bivio dove prima siamo andati a sinistra per andare fino a Belluno. Siamo arrivati da quel punto lì e stiamo proseguendo dritto per la strada Alemagna, la vecchia strada Alemagna, che ci porterà a Vittorio Veneto. Bene, andiamo. Eccoci qua ragazzi, dunque siamo arrivati
a Vittorio Veneto. Adesso vi faccio vedere, qui c'è la stazione da dove prenderemo il treno di ritorno. Adesso sono le 14:37 del pomeriggio, dunque alle 15 abbiamo il treno per tornare indietro, poi scenderemo a Preganziol per poi tornare verso casa. Bene, la giornata è stata veramente molto bella, anche se inizialmente molto fresca al mattino, non tanto dove eravamo noi, cioè dove abitiamo, ma qui in zona nell'Alpago faceva veramente freddo, perché poi se pensate bene è sempre un canalone dove è sempre molto ventilato, no? Di conseguenza le temperature erano abbastanza giù, però insomma dai, siamo fermati a Belluno, abbiamo portato ci siamo scaldati veramente al sole, si stava benissimo. E poi niente, da Belluno abbiamo preso la parte, abbiamo circumnavigato praticamente il lago di Santa Croce per poi tornare in statale e arrivare poi a tornare a Vittorio Veneto, dunque punto di partenza. Dunque il giro ad anello che abbiamo fatto misura circa, ora vi dico, dunque sono circa 76 km, ci abbiamo messo circa 4 ore facendoci le nostre pause, facendoci le nostre in tranquillità, insomma, senza dover correre. Bene ragazzi, adesso niente, riprendiamo il treno, torniamo a casa. Alla prossima. Adesso facciamo un altro bellissimo giro, lo abbiamo in programma, penso non questo weekend ma quello dopo. E vi ricordo di iscrivervi al mio canale, di mettere qualche commento, di mettere mi piace ovviamente, poi seguitemi anche sui miei canali Instagram e Facebook, e basta. Bene ragazzi, alla prossima, ciao!